Idea nostra è che si possa avere un ente che potrebbe aiutare su varie moschee di segnalare, di dare le persone giuste, cioè gli imam giuste, che non facciano queste cose qua. Creare un ente di controllo degli imam e degli insegnanti delle scuole coraniche, e l'appello viene direttamente da uno dei responsabili del centro islamico di Viale Brigata Marche a Treviso. Una comunità che si interroga sul nuovo caso di violenza nei confronti dei piccoli alunni del Corano, perché prima di venire arrestato a Padova dalla Digos, il 23enne Shadat Hossain fino a 2 mesi fa insegnava proprio qui ed era stato a contatto anche con il centro islamico di Pieve di Soligo, teatro dell'identico caso con un altro protagonista, Omar Farouk. Da Viale Brigata Marche il 23enne era stato allontanato proprio per i suoi modi, ma allora perché non segnalarlo agli altri centri islamici? Purtroppo se un dipendente, un lavoratore o uno delle esponenti della stazione va via a un'altra parte, non sappiamo dove va. Sapremo dopo che lui è andato lì, però la persona che va via come un lavoratore, no? Un lavoratore trova un altro lavoro, non sappiamo dove va a lavorare. Non esiste un registro degli imam, conferma Hussain, ma ci vorrebbe un ente, una sorta di provveditorato ad hoc che possa servire da struttura di controllo e che sia al di fuori della comunità islamica ma in contatto diretto con essa. Per questo la richiesta viene fatta alla politica. Al governo deve occuparsi, perché una realtà o una regione possono fare come ente locale. Dalla questura l'invito è chiaro, prima bisogna segnalare alle forze dell'ordine. I rapporti sono ottimi, insomma, e anche da questo punto di vista ci aspettiamo di avere collaborazione per quanto riguarda eventuali casi di questo genere. Mentre l'attenzione resta costante. I controlli esistono e confidiamo che questo avvenga per il futuro. Sicuramente ciò che viene fatto a Padova viene fatto altrove, lo faremo anche a Treviso. Il prefetto conferma, ma al tempo stesso sottolinea come casi di questo genere possano trascendere dal puro aspetto religioso. Mi verrebbe da dire, purtroppo, è abbastanza simile a quello di violenze che abbiamo visto anche nelle nostre scuole da parte di insegnanti. In Viale Brigata Marche nel frattempo si stigmatizza quanto accaduto perché, si dice, le prime vittime sono i nostri figli. Sta succedendo dappertutto, poco o più sta succedendo. Noi cerchiamo di evitare perché si tratta dei nostri futuri, cioè i nostri bambini.